Le risorse pubbliche non sono infinite e la Regione ha pensato di creare questo Art Bonus Friuli Venezia Giulia per incentivare gli investimenti in cultura. Certo, se voi pensate che nel 2017 sono arrivate richieste di finanziamento per 8 milioni e mezzo di euro, 2018 10 milioni e mezzo, 2019 12 milioni e mezzo, ci capiamo perfettamente, non è possibile che riusciamo a rincorrere questo trend. Nel 2018 siamo stati fortunati e siamo riusciti ad avere molti rabbocchi per poter scorrere le graduatorie. Non è detto che anche nel 2020 e nel 2021 sarà così. Partiamo dallo stesso budget dell'anno scorso, avendo però anche delle iniziative nuove da finanziare, quindi l'Art Bonus può essere una soluzione. Io credo che abbiamo fatto oggi la prima parte di un lungo lavoro di sensibilizzazione, ce l'ho fatta, che faremo in tutti i territori, presentando le due nostre case history di successo, cioè come si fa a portare a casa i soldi, dando dei consigli, coinvolgendo anche i commercialisti, che sono il tramite con le imprese, e speriamo bene. I mecenati avranno sgravi fiscali ma avranno anche ringraziamenti tangibili, lei spiegava. Certo, ringraziamenti tangibili ogni trimestre. Noi pubblicheremo su Corriere, su Repubblica e sui maggiori quotidiani nazionali, non solo su quelli locali, un'intera pagina con l'albo dei virtuosi della cultura in Friuli Venezia Giulia e con i brand di tutti i mecenati che avranno aderito ad Art Bonus, che mi sembra una bella visibilità.